Buongiorno, siamo imbacuccati all'impossibile, era meno 9, adesso qui non c'è vento ma sul colle della Maddalena è insopportabile, dovevamo fare il ventasuso ma era un suicidio. Siamo scesi leggermente, andremo di nuovo verso la nostra solita gita del Salp, c'è una bella spolveratina di neve fresca, siamo insomma tempo in miglioramento, sta nevicando ma sta arrivando il sereno, uno spettacolo, la compagnia al completo, Corrado, Franco, Mario, Patti è già fuggita, ci siamo, andiamo a farci un'altra bella sciata, a dopo. Che freddo ragazzi, perlomeno qui non c'è vento, entra su al colle, era impossibile. Lo sappiamo, andiamo su. Allora, che si fa ragazzi? Questa o quella? Per una volta vi posso dire non ho limite nella partita stasera alle 1. Lo so, però il limite oggi abbiamo Mario euforico, quindi si va oggi parasac, almeno tentiamo, vediamo com'è la situazione su. Solo Patti era leggermente contraria, ma siamo una bella squadra quindi si può rischiare oggi. 5 centimetri di fresca, perfetto, il lunghissimo pianoro, ci vuole un certo tempo, siamo tutti da battere. Quelli che chiacchierano, chiacchieroni, spettacolo, la fortuna di essere in un posto simile è impagabile. Comincia il pezzo serio, dobbiamo risalire qui e poi aggirare quella punta. La parte italiana, arrivano ancora nuvole, il ventasuso qua sopra, l'incestraia qui dietro, panorama spettacolare. Il nostro Mario Vino è partito, ha deciso di aprire. Eccoli qua, Franco un caterpillar, sta aprendo la traccia, si affonda moltissimo, è veramente impegnativa. I ragazzi sono dietro, sulle creste si tormenta, ma qui si sta bene, per adesso non ci sono problemi. Alterniamo a aprire e c'è ancora parecchia salita da fare, hanno ancora almeno 500 metri di dislivello e laggiù la Ronai leggermente annebbiato, bellissimo, è perfetto. Dobbiamo trovare avvallamenti. Questi traversi sono divertenti. La punta è lassù, però dobbiamo aggirare. Non so che adesso riusciamo a salire lassù. Laggiù, le incestraie, rocche di trevescoli,
belli belli belli, ma spazzati da un vento. Ora che su sarà dura, ma quasi in cresta. Il vento è, qui siamo un attimino riparati da questa duna, ma quando si è esposti è terribile. Franco che ancora tentato di andare in punta, io mi rinunciavo, manca poco, la cresta lì saranno 100 metri, non ne vale la pena, troppo freddo, si ghiacciano le narici, non respirare. Sono rotti addirittura gli occhiali per il freddo, adesso sarà dura scendere. Sono per le parti, un inferno freddo.
dark and lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's only me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one. Questa slavina si è staccata da lassù e noi siamo saliti tagliando qui, quindi è scesa dopo che siamo passati noi e ha un fronte notevole. Insomma, il jolly l'abbiamo giocato oggi. Staccato tutto, un larghissimo fronte lassù. Ebbene sì, a quanto pare abbiamo portato a casa la pelle anche oggi. Ci è andata bene, perché è scesa una grossa valanga sul percorso che abbiamo fatto di salita. Ovviamente poco dopo che siamo passati noi si è staccato un ampio fronte. È salito sull'elicottero della gendarmeria, probabilmente a recuperare, perché stanno scendendo adesso un botto di persone, quindi probabilmente qualcuno è rimasto sotto di gente che ci seguiva e sono andati a recuperarlo con l'elicottero. Il jolly ce lo siamo giocato. Vabbè, compenso tanto freddo, freddissimo, vento inimmaginabile. Tutte le volte che veniamo qua ormai deve esserci vento. La temperatura in questo momento penso che fa caldo, saremo sui meno 5, meno 6, però c'è il sole. E su, non so, ma la percepita era meno 20, una cosa disumana. Infatti abbiamo lasciato gli ultimi 100 metri, che non aveva nessun senso.
stiamo congelando. E poi se è troppo freddo anche scendere diventa un problema. Quindi è andata bene così. Siamo divertiti, abbiamo fatto delle belle curvette. E ora è un'altra bella avventura, ce la siamo fatta. Adesso rientriamo e ci vediamo presto. Ciao a tutti. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late, it's too late, it's too late. It's too late. I said it's too late to apologize.